Sei folle, quel cavallo avrebbe potuto ucciderti. Devo impedire che l'ungarese lo uccida. Una ragazza indomabile. Un cavallo ribelle. Se l'hanno chiamato Windstorm c'è una ragione. È solo un nome. Il binomio perfetto. Secondo la leggenda, cavallo e dormiente devono essere uniti da un profondo legame. Una storia magica di amore, libertà e fiducia. Windstorm, liberi nel vento. Domenica in prima serata, sulla 5. Grazie a tutti.